Che dice la pioggerellina di marzo che picchi Argentina sui tegoli vecchi del tetto, sui bruscoli secchi dell'orto, sul fico e sul moro ornati di gemmule d'oro? Passata e luggiosa invernata, passata, passata, di fuor dalla nuvola nera, di fuor dalla nuvola bigia, che in cielo si pigia, domani uscirà primavera, guernita di gemme, di gale, di lucido sole, di fresche viole, di primule rosse, di battiti dale, di nidi, di gridi, di rondini ed anche di stelle di mandorlo bianche? Che dice la pioggerellina di marzo che picchi Argentina sui tegoli vecchi del tetto, sui bruscoli secchi dell'orto, sul fico e sul moro ornati di gemmule d'oro? Ciò canta, ciò dice, è il cuor che l'ascolta e felice. Che dice la pioggerellina di marzo che picchi Argentina sui tegoli vecchi del tetto, sui bruscoli secchi dell'orto?